Ragazzi, benvenuti su The Second Frontier È un gioco survival hardcore Direi che sei stato molto preciso Non devi essere impreciso, tra l'altro Esatto, vabbè, vedrete Favi capire come è il gioco, eccomi una clip Porca troia, mamma mia che odio quella partita Guarda, ti avrei ammazzato Mi raccomando, se sei un nemico, usa la chat vocale E digli che sei pacifico, per favore Non voglio ammazzarli, ho già finito la missione Ehi là Mi manca il mio cazzo di pompa, io sto già morendo Io ce l'ho il pompa, però ho anche Metà vita, oltre che il pompa Io li trovo, mi mi taglio No, sto per morire, aiuto Ok, sono vivo Ah, ok, qua c'è una batteria Oh, kit medico, ho trovato un metallo temperato Me ne manca solo uno Passi, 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 attento, passi C'è serio? Sì, sì, c'è uno calasma Aiuto! Senti che stanno sparando qua attaccati? Sì? Non so cosa aspettarlo, appena arriva, bomba Allora, dunque, appena usciamo subito a sinistra Recupera Sì, assolutamente L'altro lasciamo a me, che me lo faccio io E noi qua siamo, ti ricordi? L'altro prima Players! Peace, man, peace, peace Ok, ok, no problem, no problem Ok, peace Chi è che mi ha ammazzato? Sicuramente è uno di loro, ma per sbaglio, credo Magari ha fatto apposta farlo per sbaglio E niente, roba persa, fantastico Eh, vabbè, ciao Mi hanno ammazzato alla fine, perché giustamente devono rubare il cazzo Eri rimasto da solo, giustamente Eri rimasto da solo, giustamente Eri rimasto in due Eri rimasto anche le armi verdi, porca tra i tu ne hai Eh, sì, se vuoi sì Io lo buttavo tutto nel culo Andiamo proprio fieri, ok? Sì, sì, proprio a cazzo duro Ma mi porto pure le cure, mi porto le cure verdi Giro Senza pietà Cerchiamo sempre di evitare il contatto con i player Su intanto flutui, fiero Andiamo, allora Altro, vai, nice Oh, player, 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 player Io direi di non uscire dal di qua Ovviamente, ovviamente Player, player Player Morto Morto, morto Oh no, c'è un altro Sento, sento Lo buscio Cazzo No, c'è pure un altro, aiuto Mi devo curare Io pure Sai, non lo vedo Corazza verde, corazza verde Cori, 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 cori Go away, maggots Questa se ne sono andati, sai Sì, se ne sono andati È raccolto tutto di qua Oh, uno qua Uno avanti, avanti, avanti Lo vedo Non c'ha visto, però Non c'ha visto Andiamoci Sento un'asma Non sei tu Non sei tu, no? Sto sentendo Minchia, sto per morire Vai, attento, attento Guardo io, guardo io Ce la fai? Non morire, non morire Non morire, non morire Ok, attento Oh, va, vai Un secondo L'ho ucciso, l'ho ucciso, l'ho ucciso Morti Sta arrivando la navicella Che già l'ho chiamata Preparo la smoke In realtà, guarda Può anche non usarla C'è sempre una parete della anziana Che non si apre Vedi, non si è aperta la porta A questa qua Oddio, no Usa la smoke Ti prego Usa la smoke Ti prego Usa la smoke Ti prego Cos'era inutile Cos'era inutile Che scusa, scusa Non è vero Go away, maggots Sto arrivando Per poco non l'avevamo pure ammazzato Se non mi stavo il secondo colpo Sei poco amico, gaga Sì, non ero per il pazzo Mi sa sparare Spetta, spetta, spetta Che il gaga non andrà avanti Che c'è Clippa che gioca sull'HDD Guarda, il povero Ancora qua che carica Vedi che fluttua Dunque, gaga Tu quello che devi fare È seguire Clippa E guaddi la roba Tu vedi che qua adesso Stava scavando Tu gli rubi l'oggetto Appena finisce di scavare Se volete morire, ok Perché è così Mi avviso io No, da lui non servono Lui è ricco, dai Cioè, lui Non sono ricco Ma come per il pazzo Guardalo Gaga, ti vedi al qui dei coglioni Ti sparo, eh Oh, c'è uno sopra Ho visto passare tranquillo, fiero Tranquillo, che corre Oh, però non blocca la gaga Oh, c'è un signore là Davanti, non andare Eh, non posso nemmeno sparare Perché si smette Gaga è morto Dai, è stato carcato Dai, voilà, gaga Dai, ma è sbagliato Ma tu sei andato avanti a cazzo duro Che è l'armi più scavace del gioco Il fiero C'è di tornare indietro Lì basta così Via, avanti E io vado avanti Cazzo Fuoco di soppressione direi Oh, è una sega Dai che è hittatissimo E se provi Mi fai andare avanti Una cazza da Sei puttana Quasi morto Aiuto Proteggimi Merda, merda, merda Eh, ma ho un punto vita Che devo fare? No Ma è ammazzato anche a me Avevo due risalimenti a un punto vita Che dovevo fare? Qua era solo uno Come avevo confuso ad ammazzarci? No, no Io con Gaga non ci posso giocare Vabbè, ma Beh, che non hanno Se non l'avesse lasciato Oppure che aveva armi di merda Non ci faceva morire Vabbè, comunque è la prima volta che gioca Dai, adesso Ho capito Ma tu vedi un player Ti stiamo dicendo Cerca di non fare il coglione Vai a fare proprio Ma stiamo andando tutti insieme là No, stai andando solo tu Io mi son visto Gaga che era in culonia Vai Mi raccomando sei Mi raccomando sei Guarda clipa è su HDD Ciao, e tu Mi sono un bel poio a trovarla Io devo cacciare Tre tre palcatori Ah, questi qui Dino domani Dino domani Dino domani Ma non parlare Mi raccomando Eh, Gaga Io ti ho perso Eh, si attacca il cazzo Oh, Gaga Dove cazzo sei finito? Sì, sì, l'ho visto Eh, immagino Sei visti Sì, stai arrivando Sì, l'ho più attaccato Di Gaga nemmeno l'ombra Ma che cazzo Ecco, lo vedo Gaga Sono qua sopra Scendete, scendete Scendete Che sopra Ma provate a dire Che sentiamo un po' cifici Beh, sì, il cazzo Mi hanno inculato Solo che non so dove sia Gaga Siamo dalla parte opposta Del canto idrico Sì, ma non capisco Perché Gaga Non si stia vicino a noi Cioè, sta cosa mi sta facendo E non la vicino, guarda O altro Altro metano temperato Ti dico Non torniamo a casa Moriamo prima di evacuare Te lo dico Sai perché? Perché ho trovato due metalli temperati Ogni volta che li trovo Non riesco a tornare a casa No, no, no La granata La granata La granata Era fumogena Potevi lanciarla Per l'evacuazione Niente Memo Y Stai arrivando alla navicella Andiamo qua a ripararci Fermo Non è la granata fumogena Ovviamente Perché l'ho usata prima Cazzo Era fumogena Potevi lanciarla Per l'evacuazione Niente Attento Stanno arrivando Sento passi Corri Gaga Corri Evacuazione da poco Porca puttana Oh, sta maledizione Sta maledizione Non posso portare a casa I metalli temperati Oh, altro metallo temperato Ti dico Non torniamo a casa Moriamo prima di evacuare Te lo dico Oh, Gaga Questo perché? Perché tu hai lasciato La granata fumogena a caso? Vabbè Sembra Se ti comunque Ma mi hai lasciato Comunque Che palle Dai, vabbè Gaga Potevo portare a casa I metalli Io l'avevo detto Che non tornavamo a casa Oh, questa missione Non la posso fare Oh Allora, rimettiti Di fatti la roba Non sai che io l'ho fatta A posto In lanciare in realtà Dai, compriamoci la roba Vai, acquistiamo Non sei bravi, Davi Guarda che io ce l'ho ancora le armi Forse sono sopravvissuto io Forse io Tu sei morto o no? Non so Però c'è ancora tre cose E allora sei evacuato Bastardo Sei fuori evacuato tu Non solo sono morto per colpa tua Vienesima volta con i metalli temperati Tu sei pure evacuato Aspetta Io ho un'arma Indiamo a impianto idrico Dove eravamo prima Ho portato la pistola con me No, ti prego No, perché hai portato la pistola? Tu sai oltre la pistola No, non hai ganato Oh, seriamente Ma perché ti sei portato dietro la pistola? No, mi sembrava brutto lasciarla Ma tu sei un buon... No, l'hai fatta apposta L'hai fatta apposta No, gaga, no Seriamente Vabbè, andiamo, andiamo Te l'hai fatta apposta No, che cazzo ridi? Mi dà fastidio Perché non puoi nemmeno tornare indietro adesso Se incontriamo di giocatori Come cazzo facciamo? Che tu non hai niente Io su watch non la uso la pistola Ma non c'entra nulla Gaga, fai il serio Ma perché? Andiamo pochi agli altri Andiamo pochi agli altri No, dai Tana La soddisfazione di aver dato questo colpo Guarda Cosa mi spari? Come cazzo ti dimostri tu adesso con una pistola? Poi tu ne hai un sacco di armi Nemmeno dici che devi risparmiare No, ma sei un bimbo Sei un bimbo Io sono un bimbo Se fossi stato qui Sai che sarebbe già incazzato un bordello, vero? Lo so Oh, guarda qua Oh, che culo di merda C'è un pompa qua Vieni a prenderlo Attento, attento, attento Non danni coltello Che stai per morire Puttana, metterti davanti Ma la pistola Ti ho lasciato fuori Perché? Ma perché puoi portare due armi? Dai, voilà Quindi ora sei senza munizioni Sei ancora messo pezzo di prima Dove sei? Guarda la mappa Segui Vai dal pallino Tu sei in culonia Caga, dove cazzo sei? Caga, ma perché non mi segui? Io, è andato all'usare Eh, ma cazzo Ma devi seguirmi Io quando gioco con clip Lo seguo sempre Non vado per i cazzi miei Non segui uno Non usi nulla Caga, ma vieni da me Non continuare ad andare per i cazzi tuoi Anche quando ti dico di venire Dai Sei tornato indietro Ma lo fai apposta Oh, sei tu questo Bene Sì, ma segui me Non andare avanti tu Che non è un cazzo È la pistolina Non c'ho vita poi Esatto Non c'hai vita E se hai la pistolina E un colpo muori Vai avanti tu fiero Dai, eh C'è un player Fermo Nasconditi Cazzo Non ho visto Non ho visto Non ho visto È da me cazzo Lo sento Aiuto Dove cazzo sei? Mi sono buggato L'ho ammazzato Fini da me Mi sono buggato Ma porca puttana Ti sei buggato Ho ammazzato uno Quasi ammazzato l'altro Dove cazzo eri andato? Tu pensavi che gli diravi Qualcun colpo di pistolina Sarebbe morto Dai, che cazzo Veramente Sono morto Perché ho avvenuto le munizioni Cioè, tu eri con me Che non dici niente? No, perché fa schifo sto gioco C'è un senso È divertente Soprattutto che con te Non è divertente Con me non ho vinto